Mascherine chirurgiche, la loro mancanza nelle farmacie diventa un caso. Bruno Princiotta. Non decollano gli accordi più volte sottoscritti dal commissario all'emergenza con i farmacisti italiani per la vendita delle mascherine chirurgiche al prezzo calmierato di 50 centesimi più IVA. Una prima intesa era stata siglata il 1° maggio, poi il 7 maggio Arcuri aveva concordato con i fornitori e Federfarma l'arrivo di 5 milioni di mascherine in pochi giorni. Poi lo scambio di accuse. Federfarma annuncia che le mascherine chirurgiche sono già finite. Le ingenti quantità promesse da Arcuri purtroppo non sono arrivate, dichiara il presidente Cossolo. Siamo punto e a capo. Ci sono milioni di mascherine bloccate e sequestrate spesso per intoppi burocratici. Immediata la replica del commissario. La colpa non è mia, ma di distributori e farmacisti, dice Arcuri. Non sono io a dover fornire le farmacie. Le società di distribuzione hanno dichiarato il falso, non avendo nei magazzini i 12 milioni di mascherine che sostenevano di avere. L'unica mia colpa, precisa, è di non aver voluto sanare mascherine prive di autorizzazioni che volevano mettere in commercio. E poco fa Arcuri ha dichiarato che se le mascherine ci sono nei supermercati e non nelle farmacie, evidentemente c'è un difetto nella rete di approvvigionamento.